Alza, alza, dacci del gas, alza ancora, alza Abaixa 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 Vai giù dritto eh Vai giù dritto, non curvare sulla terra Abaixa Vieni un po' più avanti Rovescelo lì, rovescelo che viene fuori l'acqua Rovescelo ancora un po' di più, alzalo Ale, dacci su Lascialo così, lascialo così, spegni E prossimamente con la 25 Avant 320 S Macchina universale con attacchi intercambiabili Completa di scavatore Braccio scavatore Forco e muletto e pala Grazie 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 Grazie